Non c'è solo l'Arena di Verona per godersi un'opera lirica sotto le stelle. In amene località di villeggiatura come Jesolo o Cavallino Treporti, quest'estate sono in cartellone ben quattro opere, capolavori assoluti del nostro repertorio, vale a dire Rigoletto e Traviata di Giuseppe Verdi, Cavalleria Rusticana di Pietro Mascagni e Tosca di Giacomo Puccini. Una vera e propria stagione estiva promossa da Musique Venice Theater Company con l'associazione Ars Nova e l'associazione musicale Filarmonica del Veneto. La prima messa in scena sarà a Rigoletto, martedì 15 luglio, all'Anfiteatro di Piazza Aurora a Jesolo. Il tragico buffone, involontario assassino della figlia, sarà interpretato dal baritono Andrea Cortese, già vincitore del Luciano Pavarotti International Competition di Filadelfia. Mentre a cantare la donna immobile, nei panni del dissoluto duca di Mantova, sarà il giovane tenore trevigiano Max Baldan. E Sandra Foschiatto, soprano lirico leggero, darà voce alla sfortunata Gilda. Alla guida dell'Orchestra Filarmonica del Veneto, il maestro Riccardo Boeretto, regia di Clorindo Manzato. Interessanti le modalità di partecipazione, con biglietti che vanno dai 10 ai 18 euro per posti numerati o gradinate, mentre nell'eventualità che il tempo dovesse far le bizze, nessun problema, è prevista una data di recupero. Nel caso di Rigoletto, lo spettacolo verrà spostato a giovedì 17 luglio. Inizio appena fa buio, alle 21 e 15. Inizio appena fa buio, alle 21 e 15.